Buongiorno da Ilegna Morgane da Fifi Che si è spaventata Che abbiamo detto Fifi Non ve la facciamo vedere Perché è tutto il casino che c'è dietro Fifi saluta Fai così con la zampina Eccola qua Ecco qua Fifi Che è arrivata L'unicorno perché lei è un gatto unicorno Abbiamo il nostro unicorno di Tiger E qua è arrivata la nostra Fifi Allora Fifi sa cosa facciamo oggi in questo video? Sì Allora apriamo delle cose glitterette Metalliche E altre Dei coriandoli Che hanno inizio dei coriandoli Quindi apriamo Le Glam Apriamo una Glam E apriamo una Confetti Pop Aiuto mi sento osservata No giusto un pelo tranquilla Ti vedranno tipo 20 milioni di persone Beh esageriamo Ma tu vai tranquilla Chi parte prima? Te Perché Morgana vuole aprire le Glam Parto prima io allora? Sì Ok Allora io apro la Pop Mamma Eh? Dobbiamo chiamarla Miledi Fifi Saggia Pure Saggia L'amore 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 Ecco si è spaventata Come fa a spaventare un gatto Allora io questa l'ho pesata E mi sembra pesantissima 198 E 8 Chi vivrà vedrà Allora Anche questa come sempre per chi non lo sa L'ho acquistata dal sito inglese The Toy Shop The Toy Shop Eh vabbè ce la posso fare Come al solito io Come mi hanno detto anche Che mi hanno anche scritto Le apri male Ma niente L'importante È riuscire in un modo o nell'altro Vedete? Ad aprirle Qua abbiamo detto Eh già è arrivato l'indizio Punk boy Punk No è troppo pesante per essere punk boy Allora No Apriamo E abbiamo No Nel Chowry Bomb Non mi piace questo indizio Chowry Bomb L'abbiamo già trovato però Questo indizio Non mi piace Non dire niente Io ho già capito chi è Per chi ci segue Per noi è stato uno scambio E È doppia Purtroppo Uffissima Uffissima Ma lei cambia colore Ah sì L'unica cosa che fa Cambia colore col caldo e col freddo Non è capito Non è capito chi è Sì Ho capito chi è Oh che peccato Per una volta che troviamo una oro Oppure doppia Punk boy Non poteva essere punk boy Ora Tipo la independent C'è gente che l'ha trovata 7500 volte Noi la Lille Che 7500 volte Sì infatti La Lille abbiamo trovato Un miliardo e mezzo di volte Se faccio stile Morgana Allora benissimo Qua è vuoto Non sai neanche fa Qui c'è Già beccato il vestito Sì Qui invece abbiamo Uffa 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 Qui abbiamo il Biberonzo Poi ci sarà quella Che dirà Non si dice Biberonzo Perché mi hanno detto Non si dice Pussola Si dice Pussola Lo so Ma Pussola Era un cartone animato Ce l'ha Vabbè facciamo perdere Tante volte Quando leggo certi commenti Scusate ma mi cadono Proprio i pantaloni Le braghe Non voglio dire un'altra cosa Qui Scarpine Manca qualcosa Sarà dentro L'accessorio Tre Due No Si Sono stata brava Ma è che sono stata La Si è qua Allora Questa è la Lollina Apriamo l'accessorio Così capito Le apriamo la Lollina E basta Tutto scusa La dobbiamo far vedere Nel video No Io volevo continuare La serie Di nudi crudi Che nudi crudi Ti ricordi che io Con Le lol Della prima serie Allora Allora Questo è l'accessorio Anche Ok Questo è il bivio ronzo Che è bellissimo E i vestiti dove sono? Ci vedo Ci vedo Uffi Eccolo qua Oh Mi sa che questa Non la scambiamo Però Perché Il nostro vestito Rimaneva Blu Col cambio Colore Invece questo qua È nero Abbiamo trovato L'altro tipo No C'erano Sì Col cambio Colore Però ti ricordi Che il nostro Rimane sempre Vedi E poi era verde Non so Se non mi ricordo Era verde Aspetta che la porto Eh Aspettavo No vabbè Intanto io la apro lei Noi la vestiamo Intanto che Morgana Va a prendere Vedete Questa qua è diversa Uh C'è il doppio mento E che brutto doppio mento Vedete Ho capito cosa manca Cosa manca? Il biberon No ce l'ha Il ciuccio Guarda che il ciuccio Allora è dentro In qualche sacchettino No È scritto Trova ovvia parte Ma no dai Sì Ho trovato Trova ovvia parte Mamma Con il mio mirollo Vedi Questa non diventa Dobbiamo provare A metterla in freezer Boh Dopo proveremo Con calma Guarda che secondo me Dopo lo cerchiamo Ma guarda che secondo me C'è il ciuccio Dentro insieme a qualcosa Vuoi dire che è dentro da solo? No Sì Sembra strano Eccolo qua Ah ok Eccolo qua Scusate Eccolo qua Questo è il nostro doppione vestito Nel frattempo Scusate abbiamo fermato Perché Kitty ha spaccato la Zanzariera E vabbè Io dopo le voglio Comunque le voglio mettere In freezer Per vedere Ma anche la nostra C'ha il doppio mento In quella maniera lì In che senso il doppio mento Il doppio mento qua No Vedi Vabbè Io direi Che puoi aprire La tua glam Allora La glam Sono rimasta male Che abbiamo trovato La doppia Vai mamma 111.7 Allora Vedi che sono diverse Anche le righe Ma mi sa che me la tengo Questa sai Queste qua Sono le due versioni Devo andare A informarmi Scusate Nel frattempo Se parlo da sola Ma Dopo le metto Vada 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 Che brava Vediamo se A meno Tu sei fortunata Se hai ragionato Le doppioni Lì Ho capito L'hanno trovato doppia Eh? Non è Non è lei Ma l'abbiamo già trovato Questo? No E allora Ah questo qua È dress for success Sì lo so Sì lo so Ai Aspetta a piangere Mi metto Devi venire in qua Morgana Se no dopo Brontrano Che non sei in centro Della Grazie Sai com'è? Ma sto a piangere No non farò Non ne vale la pena Sì invece Perché io volevo Brbbb Che non volevi? Brbb Brbb Sì Ah no non è brbb È brbb M'hanno detto Ma io non posso chiamarla Come voglio Devo star calma Tante volte Sai che mi viene voglia Di prendere Chiudere tutto Nel altro che E a voi Ah comunque nera E a voi Non farvi vedere Più niente Ecco Ce lo dico Ecco Ce lo dico Per tre Nanananana Nanananana Oh Brrr Solo una doppia Solo una doppia Solo una doppia Che tu sei Com'è così La limitazione Di Picasso Ma va Lei Riprende Andy Warhol Ah Io pensavo Picasso Ma che Picasso Vedi che Sono diversi Anche i vestiti Guarda Qua è fatta In un modo Qua è fatta In un altro modo Dopo le devo congelare Queste due Morganella Ok Devi stare in qua Morgana C'è niente da fare Devi Guarda Sforzati di stare qua Dove ci sono Perfetto Stai sopra lì Che è il tuo punto È la tua X Morgana E certo che se la X La sposti Ce la facciamo? Sì Ce la facciamo? Intanto il nostro unicorno Continua a cambiare colore Intanto è arrivato anche il tigre È saltato via tigre Abbiamo trovato Il vestitino Della nostra ragazza Vai Morgana Qua c'è il Non essere così contenta Dai Un po' di allegria Parla Racconta qualcosa Devi raccontare qualcosa Devi dire che sei felice Devi Guarda Felicissima Siamo Dove l'ho? Ah ah Ho già capito chi è? Anch'io Questa non c'è la ciucci Andiamo ancora alla ricerca Dei ciucci A che punto siamo? Abbiamo trovato Una Due Questa è la nostra terza Caprià No la quarta Te Quarta Perché abbiamo trovato La Curious Abbiamo trovato La Br B B Non B B La Curious C La La Kurt Champ Oh ma tutti quei pomponi Oh che carine Guarda come sbrillano Le vorrei anche io così sbrillo C'è cose Ok Dress for success Il vestito Che è bellissimo Praticamente è come quello della The Dean Baby Mr. Queen Dollface No la Ah la The Dean Baby Sì brava Dollface No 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 Non avevo Abbinato No Sì questo video lo stiamo facendo Se non l'avete capito Dopo quello di Tiger Intanto la like Sta starnutito Povera Stella Da 16 anni e mezzo Portate pazienza Povera cagnolona Oh che bella La coroncina Della nostra Dollina Che bella E E E E Metallica Bella Gli occhiali Che Secondo me Scusate Concedetemela Ma sono proprio orribili Sti occhiali Vai Mu Stiamo facendo di mettere la bambolina Sì Wow È carina È tua E E I capelli Mamma mia Gli occhi sono Spettacolari Sì mi piacciono tantissimo gli occhi Di quella serie qua Anche i capelli Guarda Glitterati Vabbè la pettinatura è sempre la sua Quella Sì Lo Cignon Bella Lei cosa fa? Sputta Allora lei può O sputare o fare pipì La nostra sputa Sì sì Aspetta Vai Mu Vestila Lei non fa Cambia colore Quindi Non c'è nessun problema Ce la possiamo fare Rumori che sentite È sempre la La mia povera Vecchiarella Laica Che vuole salire sul divano E gli è scivolata via la zampina Poverina Ma viene già la cosa? Ce la fai Briciola? No Ce la puoi fare Briciola? Ok Magari stai un pochino più in qua Così tutti vedono Qua Il mio centro Che poi scusa Quella lì non ce l'avevamo Non ce l'avevamo Non ce l'avevamo Non ce l'avevamo già Sì Ma possiamo fare Morgana Secondo me Senza occhiali È bellissimo Vabbè è carina Sì no Beh con gli occhiali Non dicono Secondo me Non dicono niente Ecco Così è bellissimo Sì è più carina Così Bene Con il nostro doppione E con la tristezza di Morgana Dai Morgana Non è stata così contenta La collezione aumenta Pensa che No non lo dico Perché sennò la prossima sarà Bribibi Bribibi Vabbè Noi vi salutiamo Andiamo a provare lei A vedere come cambia colore Con fronte di quell'altra E niente Vi salutiamo Vi mandiamo un guaccio grosso Ci vediamo Nel prossimo video Ciao